Ma hai parlato con un vegano? I vegani! Quelli che c'ha nelle mani tutto il potere loro convinti del capituto Il latte della mucca è tossico, non lo devi bere La carne fa male, fa bene il tumore Ma tu mangi carne? Però ogni tanto si dà Allora vuoi male agli animali Ma tu lo sai come vengono a trattare gli animali Quello che fanno degli spettroleali Gli amati? Però solo attenti che madonna mia quanto sei sensibile Ma io immagino tu questa sensibilità Come fai ad averci nel senso Io penso che se tu Nooo, ti dice loro gli esseri umani Se lo merita Perché sono cattivi Dovrebbero estinguersi Dovrebbero morire tutti Così viviamo finalmente in pace E' una persona equilibrata Ma tu lo sai che fai parte degli esseri umani Ti è stato mai detto? No, lo sai, no